In questa terribile vicenda di cronaca che sto per raccontarvi si palesa tutto il falso buonismo della sinistra. Andrea Berta è un attivista del centro sociale Django di Treviso. Questo centro sociale occupa abusivamente gli immobili per destinarli ai senza tetto o aiuta i senza tetto a resistere agli sgomberi, un'attività illegale che loro dicono essere un'attività umanitaria. Andrea Berta ha ereditato dalla zia un immobile che era occupato abusivamente da un senza tetto, Marco Magrin, di 53 anni. Marco Magrin si era allontanato da casa e Andrea Berta, il paladino delle case occupate, non ha fatto discorsi, ha cambiato la serratura. Marco Magrin è stato costretto a prendere armi e bagagli e a trasferirsi in un garage. Pochi giorni fa lo hanno trovato morto di freddo e di stenti. Capite perché dico l'ipocrisia della sinistra? Perché fanno i buoni, i paladini delle case occupate degli altri, ma quando occupano le loro non si fanno scrupoli, cambiano la serratura.